parliamo di origini l'origine di tutte le poesie è la terra da cui rinascono ad ogni primavera foglie nuove e fronde che rinverdiscono a riempire tutte le nostre vite e quelle che verranno perennemente levano al sole fragili e possenti la loro preghiera le foglie esse sono versi viventi l'origine di tutte le musiche è il silenzio che in sé contiene tutti i suoni il tuono e la risacca l'urlo e il sospiro il cocciolio dell'acqua lo stormire di foglie i versi degli animali e le voci degli uomini tutte anche quelle perse nei millenni che il silenzio ha inglobato in un coro muto e solenne un immenso lamento e come lo scultore dalla grezza pietra libera forme perfette il musicista trae dall'immoto silenzio vibranti le note ereda ruvidi